Voglio ricordare, non perché siamo contro alle manifestazioni no Green Pass, siamo contro tutte le manifestazioni che si svolgono a Padova, in centro storico, il sabato pomeriggio, ed è evidente che dopo due mesi bisognava dare sicuramente un segnale. Dopo l'incontro con prefetto e questore, il segnale è arrivato e le istanze dei commercianti del centro di Padova sono state ascoltate. Il corteo No Green Pass, che ormai da 10 sabati paralizza la città, è stato spostato dal Duomo e dalle piazze e dal centro. Il prossimo sabato, infatti, i manifestanti Novax partiranno dalla stazione e arriveranno in piazza Mazzini, passando per Viale Codalunga e Largo Europa, evitando così le strade del centro. Si è deciso di percorrere un tratto assolutamente meno impattante, perché si partirà ovviamente dalla stazione e si arriverà verso Viale Codalunga in piazza Mazzini, quindi tra l'altro un percorso oltre che meno impattante anche sicuramente più breve. Quindi da una parte si è garantito il diritto costituzionalmente garantito di manifestare, ma dall'altra voglio dire, si è posto l'accento anche su centinaia e centinaia di lavoratori che devono vedersi riconosciuto il diritto ovviamente al lavoro. Quindi insomma credo che sia sicuramente un'ottima soluzione quella che è stata trovata. Esasperati ormai dal vivere ogni sabato blindato con le strade invase da manifestanti, non da persone che vogliono godersi la città con i suoi locali e i suoi negozi, i commercianti non avevano gradito nemmeno il percorso Duomo Eremitani e avevano chiesto alle istituzioni un'ulteriore mediazione con gli organizzatori del comitato Veneto No Green Pass. Se il percorso avesse impattato ulteriormente il comparto piazze, non dico che saremmo scesi in piazza anche noi, ma sicuramente avremmo portato avanti una serrata simbolica, perché era davvero, diciamo, intollerabile, inaccettabile vedere sfilare l'ennesimo corteo il sabato pomeriggio, dove i flussi sono importanti.